La vita non ha programmi, io nella musica ho trovato la cura per tutti i dolori, per mio padre, per mia madre, per un fratello, per tutti i dolori che mi sono successi nella vita, ed è l'augurio che ti faccio, al di là di stare qui questa sera, che la musica possa essere veramente la cura per tutti i tuoi dolori. Lo è, lo è.